Con la sostituzione e lo smaltimento delle vecchie tradizionali lampadine, procede a Lanciano la riqualificazione integrale della pubblica illuminazione, con operai al lavoro per sostituire i 6.000 punti luce che illuminano le strade della città e delle 33 contrade. I lavori che hanno avuto inizio lo scorso 21 dicembre sono ora a buon punto. Le immagini si riferiscono a Viale Cappuccini, che adesso via libera le principali strade del centro città per completare tutto, ma proprio tutto il territorio comunale entro il settembre 2018. Ad oggi sono state installate 2.970 armature a LED e ne mancano per completare l'opera 3.362. Sempre per settembre saranno rimossi i 150 sostegni a rischio caduta e adeguati alla normativa tutti i quadri di comando. I benefici, oltre ad una migliore illuminazione grazie al LED, saranno interessanti dal punto di vista economico, con l'abbattimento dei consumi energetici pari al 78%, dunque a 4.200 MW l'ora. In 15 anni il risparmio di spesa previsto è di 700.000 euro. Il progetto è della CEIE Power di Guardia Grele per un importo di 5.049.000 euro a fronte di un contratto di gestione della pubblica illuminazione di 15 anni, con canone annuo a carico del comune di 598.000 euro. Una vera e propria rivoluzione luminosa, con meno spesa, più luce, meno inquinamento. I conti, insomma, stavolta ridanno. L'assessore all'ambiente Davide Caporani. Continua l'innovazione che abbiamo deciso come amministrazione di portare a Lanciano delle nuove illuminazioni a LED in periferia, nelle contrade, così come al centro. Oggi è la volta di Viale Cappuccini, stanno lavorando gli operatori della CEIE Power, i quali io ringrazio per il lavoro che stanno svolgendo. Era un qualcosa che noi avevamo voluto fortemente dal primo mandato, quello di avere delle luci nuove che potessero dare l'opportunità di risparmiare il 78%, un risparmio importante, ma soprattutto un impatto ambientale e quindi anche a livello ambientale importantissimo. I risultati ci sono, i cittadini sono contentissimi e credo che sotto gli occhi di tutti che di notte ci si vede di più a Lanciano.